La vita scorre sull'acqua. Per secoli le acque, siano esse dei fiumi o dei mari, apparentemente elemento di divisione, sono invece state le principali vie di comunicazione che hanno favorito scambi e commerci. La storia dell'umanità ce lo insegna. I fiumi, da tempi lontanissimi, sono stati utilizzati per il trasporto di merci d'ogni tipo, compreso il legname utilizzato per scopi civili e militari. Lo sfruttamento delle nostre foreste è conosciuto fin dai tempi dei Greci e degli antichi Romani. Furono i dendrofori romani i precursori degli zattieri, di cui si ha testimonianza fin dai primissimi secoli d.C. Lungo il fiume Piave sono stati trovati alcuni cippi riconducibili all'attività dei dendrofori, ed in particolare uno a Belluno, dedicato a Marco Carminio Pudente, capo del Collegio dei Dendrofori, risalente al 200 d.C. Già in quell'epoca il legname veniva trasportato in questo modo fino ad Altino, porto romano sulla laguna. La necessità di sfuggire ai saccheggi che nell'Alto Medioevo si ripetevano ai danni delle popolazioni locali hanno portato queste a riparare tra le isolette della laguna, utilizzando quindi l'acqua come elemento difensivo. È iniziata così un'immensa opera di palificazione, sulla quale sarebbe stata fondata nel corso dei secoli la splendida ed unica città edificata interamente sul mare, Venezia. Per le esigenze civili e per quelle navali della Serenissima fu straordinario l'impiego delle risorse forestali del Bellunese, dando sviluppo ad un'economia articolata lungo l'asse fluviale del Piave, dal disbosco alla lavorazione del legname, al trasporto dello stesso lungo le vie dell'acqua. Alla data evocativa del 3 agosto 1492, cioè il giorno in cui Cristoforo Colombo salpò verso le Americhe, veniva sottoscritto dal doge Agostino Barbarigo lo statuto della scuola degli zattieri per la regolamentazione della navigazione delle zattere lungo il Piave. Ciò avvenne solo qualche anno dopo l'ideazione della sega alla veneziana da parte di Leonardo da Vinci, un'innovazione che si diffuse ovunque, dando impulso alle nascenti segherie, così come quelle sorte in buon numero negli anni a venire, anche tra il territorio longaronese e Perarolo. Fa pensare come questo tipo di sega si sia mantenuto pressoché inalterato fin quasi ai giorni nostri. Erano 5 le fraglie o fratellanze di zattieri che con una sorta di staffetta avevano il compito di condurre a Venezia le grandi zattere cariche di legname lavorato, ma anche di altro materiale e prodotti della montagna. Codissago, Ponte nelle Alpi, Borgo Piave, Falzè Nervese, Ponte di Piave. Il disbosco ed il trasporto a valle dei tronchi è avvenuto per secoli con metodologie imparagonabili a quelle moderne, con solo immaginabili fatiche e sacrifici. A ragione di ciò impressionano certi numeri, come i 300.000 tronchi che venivano immessi in acqua sul Piave ogni anno a monte di Perarolo, con l'apporto anche dei vari affluenti quali il Padola, l'Ansiei, il Boite. I Menadas provvedevano a farli fluitare in modo regolare. Lungo i torrenti impervi dell'alta montagna si costruivano le stue, con cui realizzare delle piene artificiali per facilitare il deflusso dei tronchi, i quali venivano poi fermati più a valle dai cidoli. Questi impedivano che una piena improvvisa potesse trascinarli via.
Nel caso del fiume Piave erano gli abitanti di Codissago ad occuparsi della costruzione delle zattere, con le quali i tronchi lavorati nelle segherie venivano poi condotti fino alla laguna veneta. Non senza aver prima pagato dazio in vari punti, come a Borgo Piave, a favore del vescovo di Belluno, o al castello di Quero. I luoghi più importanti di approvvigionamento del legname erano la foresta dei maestosi abeti di Somadida, in località San Marco, nel territorio di Auronzo di Cadore, il famoso Bosco d'Areme, rappresentato dalle foreste di Faggio del Cansiglio, e il Bosco di Roveri del Montello. In media ogni anno giungevano a Venezia circa 3.000 zattere. Verso la fine del Settecento, la città poteva contare su una quantità di legname annuale pari a 350.000 tronchi. Lo splendore della Serenissima poggia proprio sull'immenso tesoro, disceso dalle foreste dolomitiche fino alla laguna, lungo le vie dell'acqua. Il documento più antico che testimonia questa attività da parte della gente di Codissago porta la data del 1512 e parla di un certo Alexandro Olivier. Le zattere classiche avevano una lunghezza di 21 metri per 4,20 di larghezza, con un peso di 20 tonnellate. Erano divise in vari settori secondo le diverse utilità ed oltre al legname trasportavano pietra lavorata, come quella sfornata dalle cave di Castellavazzo e Codissago, o ancora mole di arenaria, carbone, i chiodi della Valle di Zoldo e tant'altro. Costruire le zattere era un'attività ad alta specializzazione, diremmo un'arte, inserita all'interno di un'economia interdipendente. Zattere, zattieri, menadas, boscaioli, segantini, accomunati da una vita davvero dura, strappata alla montagna con straordinaria forza e coraggio. Coraggio che non poteva certo mancare nel condurre le zattere tra rapide, speroni rocciosi, secche ghiaiose ed insidie d'ogni tipo evitate a colpi di remo, senza contare l'imprevedibilità del tempo. Non mancano racconti di terribili e fatali incidenti. Nonostante questo, era un'attività che presentava un certo fascino. È proprio in onore di quegli uomini e per non disperdere la memoria della loro storia millenaria che la comunità di Codissago ha ricostituito nel dicembre 1982 la famiglia dei zattere Menadas della Piave. Con regole gestionali ben precise, nel rispetto della tradizione storica, la famiglia ha svolto da allora una fervida attività formale e pratica, con iniziative volte al recupero del patrimonio storico, sublimate nella realizzazione del Museo degli Zattieri del Piave a Codissago, o nelle molte rievocazioni, con il presupposto di dover imparare a costruire le zattere proprio come quelle dei padri, con le stesse tecniche materiali e con le quali ridiscendere ancora la Piave, come è avvenuto per secoli fino alla prima parte del Novecento. Negli anni l'attività dell'associazione si è sviluppata, gettando le basi per una ricerca sul trasporto via fiume in diversi luoghi d'Europa e poi ancora nel mondo intero. La famiglia si è resa protagonista di significative esperienze sulle zattere lungo diversi fiumi d'oltre confine, consolidando una fratellanza con le altre associazioni continentali, ognuna delle quali porta in dote la propria tradizione secolare. Orgogliosamente, la famiglia degli Zattieri e Menadas della Piave, assieme ad altre 7 associazioni europee, ha avviato uno statuto internazionale che comprende ad oggi 41 associazioni di tutto il mondo. Oltre ad aver partecipato a tutte le assemblee ed incontri fin dal lontano 1986, la famiglia ha organizzato l'Assemblea internazionale del 2005
e lo straordinario 21° incontro internazionale tra agosto e settembre 2018, che ha visto la partecipazione di 150 zattieri di tutta Europa. I vari gruppi, riuniti nel centro di Longarone, hanno dato vita ad una vivace sfilata conclusasi con la Santa Messa nella chiesa del Michelucci, uno dei monumenti alla memoria della tragedia del Vajont. Suggello emozionante di queste giornate, evento straordinario e forse irripetibile, è stato l'apertura della regata storica di Venezia, in zattera lungo il Canal Grande, con una zattera costruita secondo tradizione e con a bordo alcune personalità oltre ai rappresentanti delle varie associazioni. Un evento che ha suscitato un giustificato entusiasmo ed ha celebrato in modo spettacolare il secolare legame tra la montagna bellunese e la magnifica Venezia, la città sull'acqua unica al mondo.